Tu hai mai preso una sola nella vita? Questa è una settimana che mi è stata lì sola Sempre se andando a pranzo, a giocare a tennis A cena è tre ore, quattro dico lo stanno aspettando Mi è stata sempre lì sola Altra sera sono uscito un'ora prima Poi una cosa e un'altra mi sono incartato Ma cosa succede? Poi ti è incartato e guarda Poi sai che fa di cena? Che mi è data lì sola Ma perché non ti vergogna? La vista ci sono messini Mi sono incartato, che devo fare? Mi è stata sempre lì sola Ma tu non ti è incartato mai? Guarda che quando ti è incartato alla fine Non c'è la cabeza più cosa O l'autista del Pullman Ha fatto la maschera del Pullman no? Questa è una settimana che è stata lì sola Ma come è successo? Ma si è fatta di armi Mi sono incartato un attimo Non sei presentato a pranzo, non sei a cena E' una settimana stai incartato E' una settimana dai, non esagerare Ma tu ti è incartato mai? No! Ma non ti è incartato mai Ma ti è incartato mai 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 Non ti è incartato mai Ti è incartato mai Ti è incartato mai Tu fa up Grazie per la visione! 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 Grazie. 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 Sono venuti in Italia perché comprano tutto, comprano tutto, comprano tutto, hanno molti soldi e comprano tutto. Noi vedieri, faccio i vederli, poi misurale, poi comprare. Delegazione sì. Vendele, ce lo dà, dalle. Prima vederle, poi misurale e poi comprare. E pagare, poi fare nuovo, uguale, io vedere prima, non comprare scatola buona, poi comprare, noi siamo della delegazione di Pompini, della città di Pompini, noi prima vedere, poi misurale, poi comprare, buono donna, buono uomo, così poi noi clonare, per portare tutto a Pompini, capire Pompini? Bene, noi portare tutto, buono donna, buono uomo a Pompini, una vedere, poi misurale e poi comprare, noi vediamo. Appetami, durare molto, molto, molto costo. Bravo, bravi, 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 complimenti. Benirei Pompini? Complimenti, bravi, ciao. Progetto innovativo Progetto innovativo Facciamo un tunnel sotto al Battistero Sopralevata in piazza del popolo Tutta in plexica A portare la mano facendo La prima stazione porta la mano a mozza A casa a Tarquana E' avvalanciata mozza Posta Hai visto le uschioni Di terzo grado Sono scappato appena in tempo da Firenze Ma voglio bruciare viva Sono scappato E' stata nera La santa inquisizione Mi è condannata Mi è condannata ad essere bruciato A me e alle mie opere La cerba La dovete leggere tutti La cerba Sono scappato Meditate gente Meditate Povero eretico Dal 1922 Che mi costringono a stare Con il dito così ancora Devono inaugurare il monumento E' dal 1922 Perché a un eretico Non si inaugura il monumento Un eretico Non può avere Un monumento Mi hanno condannato a morte Nel 1324 A Firenze Che tu sei Sia bruciato Insieme ai tuoi Libri Insieme alle tue opere La cerba E' stato bruciata Ma io sono riuscito Assessore Salute bene C'è Codascoli Che l'aspetta Un attimo Che vengo Un attimo Coraggio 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 Io sono un eretico Ho detto Cacca eresia Però vedete Coraggio Fatemi Ho detto Qui non si canta Il modo delle rane Qui non si canta Il modo del poeta Che scrive Immaginando Qua semana Che cos'è E' mo' Perché qui La tante Era protetto Era protetto Da qualcuno in alto Allora io sono eretico Cosa ha detto Io ho scritto La cerba Lui ha scritto La commedia A me A morte Come eretico A lui Su realtà Un po' E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Mi aiuti A far inaugurare Perché lo dite Ma se anche lo dite Mi la faccio più A stare Lo dite Così Lo dite E allora Adesso Con la raccomandazione Nella settore Il monumento Sarà inaugurato Grazie A te Ciao